Musica Bravo Bravo Brava Ehi bravi Bravo Ehi bravi Ehi bravi, bravo Mattia Bravo Brava Bravo Le recchi Madonna Madonna, torna, torna! Madonna, torna! Torna, torna! Stai picchio? Siamo la squadra, dai, dai! Dai aiuta, dai aiuta che sta niente! Dai che sta niente! Forza, vici! E' forza noia! Bravo portiere! E' un secondo che sta niente! E' un secondo colpo! E' un secondo colpo! E' un secondo! Ecco l'uomo! Fai gila! E' un selon del suo! Bello! Each function x! Eccolo! Eccolo! Dai dai dai! Eucci fijo! Ciao! E ones... Dai, bravo ben andando! Bravo cucciolo dai! Porte! Porto insieme! Guarda! Alzo! Porte! Porte Gaby! Porte Gaby! Non male! Eccola, eccola! Vai là! Vieni! Bravo la show! Capo Ruben! Insieme! Pensa! Pensa! Compagno! Vieni! Bravo! Bravo Gabri! Dai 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 dai! Alza Fabri! Alza! Bravo Moriani! Bravi! Bravo! Ciao che vado! Vai vai gol! Vai gol! Bravo Morighi! Vai ancora! Dai ancora che vieni! Vai Canti! Vai Canti! Vai Canti! Vai Riccardo! Bravo Morighi! Bravo! Bravo за Bogri! Bravo Mattia! Diza Marina! Dai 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 di Ditta! Dai via di sacca! Questa è la Riccardo! Ahi c paso! Ascasa la marca! Ascasa la marca! Bravo Gabri! Bravo Gabri! Bravo Gabri! Aperto! Aperto! Aperto Mike! Eccola! Va bene! Si è in baccavo! Si è in baccavo! Si è in baccavo! Si è in baccavo! Bravo! Si è in baccavo! Bravo! Bravo! Si è in baccavo! Bravo! Si è in baccavo! Si è in baccavo! Si è in baccavo! E tira la bomba! Eccolo! Eccolo! E taglie! Bravo Mariano! Bravo Mariano! Bravo Mariano! Si è in baccavo! AhttTake��! Vai convirti là qui! Vieni incontro! Va bene! Bravo Mercato! Bravissimo! Vai dì cam! Vanzipone! Vanti fu! Vanzipone! Quattro cosa ha vogliato! Sulla! Vanzipone! Pertra**n! Grazie! óm! Sulla! Oh! Quattro cose ha bagnato Vai, vai solo Vai Bazzani Mezzo, mezzo vale Eccolo Bravi, Bravi